C'era aria di tumulto ora, non di amabili reziosaggini. Esse sì, avevano anch'esse servito da tutire i bruschi sobbalzi delle evoluzioni sociali col fascino intramontabile della cortesia e della cavalleria, che nulla escludono, della conquistata uguaglianza. Ma era il contrasto politico ora ad esacerbare gli animi, a non voler fare distinzioni tra dono e pretesa, tra offerta e obbligo. I cittadini passavano allora per quella difficile fase di frenesia della libertà da ogni vincolo, che è propria di coloro che ad essa non sono ancora assuefatti. Non ne conoscono l'uso razionale, così sorgono anche diffidenze e sospetti. Cambiamo i ministeri, ma dov'è l'atto ufficiale dell'abdicazione del re? Dall'un ministero all'altro si rimandano l'illegalità della citazione del nuovo re, il che rinfoccola le pretese degli estremisti di non considerare Carlo Alberto come abdicato, per non accettare l'armistizio. Intanto quei frattei d'Auterlet, i Lombardi, avevano tentato di invadere il Senato, furono allontanati. Il pericolo dei tedeschi come possibile, le reazioni dei moderati come certe, diedero al Broferi, al Della Noce, al Tecchio e molti altri democratici e radicali il coraggio di scappare. Rifugiandosi lontano in Savoia, il Mazziniano Ramorino, su cui ricade tanta parte della responsabilità, è sorpreso mentre tenta la via dalla Svizzera. Nei caffè i radicali trovano ascoltatori dappertutto, la libertà dà loro la possibilità di fare i venditori di ciance, di erigersi a giudici e giustizieri e di fornire la clac al Parlamento per l'uno o per l'altro partito, quando Vittorio Emanuele II licenziò il Ministero Democratico, affidandolo al generale della Unie, senatore, con Pinnelli all'interno, da Bormida dalla guerra. C'è stato il pericolo dei tedeschi democratici del Brofferio. Tornarono coraggiosamente, giusto per tentare di imporre una terza guerra al nuovo re che risponda loro. Datemi un esercito che combatta. E con ciò chiude loro la bocca, ma i medesimi la spalancano di nuovo subito sui loro giornali per compensarsi dell'aggiornamento delle Camere. A Torino l'atmosfera era burrascosa, i circoli politici contendevano ai caffè la sonorità delle discussioni pro e contro la ratifica dell'armistizio, tradimento o necessità che fosse, e l'abbandono delle province che avevano chiesto la fusione con il Piemonte. La rivolta di Genova sempre in fermento. L'intervento della Marmora, considerato una sopraffazione dai repubblicani, aumentavano il disagio. Il giovane re aveva i nervi ben saldi per resistere a tanti sobbalzi e soprattutto per lealmente rispettare una libertà che era divenuta licenza e una democrazia che era divenuta demagogia o addirittura anarchia, al Dile, al Nazionale, alla Lega. Sui giornali di sinistra si vocifera contro il senatore generale Delone, nominato dal re capo del ministero perché era stato viceré di Sardegna e lo si accusa di razionari. Il re vorrebbe offrire la carica a Francesco Luigi de Zambrois, giurista sereno e imparziale, che già tanti delicati compiti aveva assolto, fedele fino allo scrupolo. Questa sua stessa fedeltà porta il de Zambrois a rifiutare l'incarico con la motivazione quella retour d'un ministre de l'ancien régime donnerait toujours lieu au soupçon de cette nature.
Et qui il portail de Chaucer, un homme dont le nom fut au contraire una garantie per la libertà. Massimo d'Azeglio fu politicamente l'uomo nuovo del momento. Argutamente Costanzo d'Azeglio, nato